5, 4, 3, 2, 1, via! Non tagliare, 50, sesta destra, lunga sinistra, stringe, oltredosso in seconda sinistra, e sesta sinistra, oltredosso in lunga sesta destra, 30, quinta sinistra, 30, lunga terza destra, stringe, 30, attenzione, quarta sinistra, sta in terza, e sesta destra in, quinta destra, 30, Alta sinistra, stringe, lunga terza, 50, terza sinistra, e sesta destra, e sesta sinistra, quinta sinistra, in lunga seconda destra, 50, sesta sinistra, e sesta destra, 30, quinta destra, lunga terza sinistra, in lunga seconda sinistra, 30, sesta destra, in terza sinistra, oltredosso, 30, sesta destra, e quinta sinistra, точно, quinta destra, i sesta destra, i sesta destra, i sesta destra, i sesta destra, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.